7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, vai! Sali, destra 5, gira lunga, destra 5, gira lunga, in sinistra 3, apre, sinistra 3, apre, 50, scende a destra, scende a destra, a destra, inversione sinistra, stacca. 50, sale, destra 4, meno, dossetto, attenzione della scompone, è una 4, meno, dossetto, vai, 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 e destra 6, e destra 6, per piega sinistra, vai, 150, al cartello 9, destra sinistra 6, vai, destra sinistra 6, vai, piega sinistra, per tornante sinistro, per tornante sinistro, piega destra, 50, vai, destra sinistra 6, vai, destra sinistra 6, vai, 50, piega sinistra, per imposto tornante destro, imposto tornante destro, vai a vista, al rail, destra 6, subito tornante sinistro, 100, destra 4, meno, tieni, per sinistra 5, destra 4, meno, tieni, vai, sì, bravo, vai, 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 per sinistra 5, taglia, piega destra, in sinistra 6, tieni, in sinistra 6, tieni, 50, tornante destro, tornante destro, tornante destro, ok, tornante destro, aprila, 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 100, sale, vai, destra 6, due tempi, piega sinistra, in sinistra 5, lunga lunga, tieni occhio, diventa 4, tieni occhio, diventa 4, subito tornante sinistro, tornante sinistro, sali, in destra 6, vai, aprila lunga, falla sfogare, sì, sinistra 6, vai, taglia, dopo 50 metri, in uscita, tieni sinistra, tieni sinistra, per destra 5, stringe 4, stringe 4, vai, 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 sinistra 5, stacca subito per tornante destro, stacca, falla sfogare, 100, sale, destra 6, al cartello, sinistra 6, lunga lunga, sinistra 6, lunga lunga, alle zebre, sinistra 4, non è un tornante, è una sinistra 4, bravo, 100, tornante sinistro, sale, tornante sinistro, sale, per piega destra, vai, piega destra, vai, destra 5, stringe, stringe, in sinistra 6, entriamo nelle chicane, in sinistra 6, occhio alle chicane, ingresso a sinistra, vai, sinistra 5, e destra 5, più apre, vai, più apre, vai, apre, vai, e sinistra 5, più, 50, sinistra 6, meno, imposta per tornante destro, in uscita abbiamo il tornante, ok, tornante eh, non è curva, piega sinistra, destra 6, vai, piega sinistra, destra 6, vai, attenzione, attenzione, tornante sinistro, tornante, questo è tornante, tornante sinistro, piega sinistra e destra 6, meno, meno, vai, questa è veloce, piega sinistra e destra 6, meno, meno, vai, vai 50, destra sinistra a tiro destra sinistra a tiro, a tiro destra sinistra 5 meno, in uscita in posto tornante destro in uscita in posto tornante destro bravo sinistra destra sale in posto tornantino sinistro sale, tornantino Svogala In sinistra 6, vai, sale Mantieni E destra, scusa, e destra E mantieni a sinistra Per tornantino destro Sinistra 5, vai Destra 6, lunga Imposta tornante sinistro Destra 6, lunga, imposta tornante sinistro Occhio, c'è macchina ferma in uscita 50 In uscita Sinistra, destra 5 più, tieni, gira Da destra 5 più, tieni, gira E sinistra 5, meno, lunga 5 meno, lunga, 50 Imposta destra 5, sinistra 5, punto veloce Destra 5, sinistra 5 E destra 5, meno Destra 5, meno Vai tornante destro Sinistra e destra 6, lunga vai Sinistra e destra 6, lunga vai Sinistra 6, meno Per imposta tornante sinistro in uscita Ok Non la chiudere troppo Destra 6, vai, apri Vai, apri 50 sinistri 50 sinistri Destra 5, apre Per piega sinistra Destra 5, apre Vai, vai, apri Per piega sinistra E in posto tornantino Sale a vista Tornante sinistro Apre lunga vai Tornante sinistro Tornante Apre lunga vai Vai In destra 6, meno Subito tornante sinistro Tornante sinistro 50 Destra 3, tieni Sì, saliamo sopra Destra 3, tieni Sali Sali, sali, sali In sinistra 2, scende Scende Vai In destra 3 Tanto non tocca Vai 100, bravissimo Sinistra 5, meno Vai Sinistra 5, meno Meno, vai 5, meno Vai Destra 5 Sinistra 5, meno Girasale 5, meno Girasale, vai Destra 5, lunga Lunga, vai Tieniti a sinistra Per tornante destro In uscita Tieniti a sinistra Tornante Tornante destro Tornante destro Sinistra 5, vai Apre Vai, apre In un'altra Sinistra 5 Tieni Tieni Che subito C'è la destra 5 Tieni la fine PS Vai forte In fine PS Vai grande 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 Cazzo A posto A posto Bravo Che è Bella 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 Bravo Tieni la fine PS Ciao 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 Ciao